Mi sono affacciato fuori dal terrazzo, pensavo che era un incidente stradale, perché sentivo anche accelerare il motore. Invece poi quando mi sono affacciato ho visto che era un carattrezzi che puntava in retromarcia il Bangomat. Sono rimasti a mani vuote i rapinatori che attorno alle 2 della notte di domenica scorsa hanno assaltato la BCC Sangro Teatina di Canosa Sannita. Come si vede dalle immagini delle telecamere di videosorveglianza, i due rapinatori incappucciati, servendosi di un carattrezzi per la rimozione delle autovetture, hanno agganciato il Bangomat sradicandolo dalla parete. I forti rumori ovviamente hanno svegliato i residenti delle abitazioni vicine alla banca, che hanno immediatamente dato l'allarme cercando di bloccare i malviventi. I due rapinatori però hanno chiuso con un bastone di legno l'uscita di una casa adiacente all'istituto di credito e si sono dati alla fuga trascinando via la cassaforte. Nella concitazione del momento, urtando contro il marciapiede, il carattrezzi è stato danneggiato ed ha lasciato sull'asfalto una lunga scia d'olio. Per questo motivo i malviventi sono riusciti a percorrere solo pochi chilometri e si sono fermati nella frazione di Moggio, dove hanno abbandonato il mezzo e il banco, ma a tal cui interno c'erano circa 3.000 euro recuperati dai carabinieri della stazione di Tollo. Questa è la seconda volta che accade qui in banca. La cosa più assurda è che noi come amministrazione comunale ci siamo già impegnati, che di fatti già abbiamo un progetto per realizzare una videosorveglianza su tutto il territorio canosino, però purtroppo non lo possiamo portare avanti per un motivo ben preciso, ed è il fatto del patto di stabilità. Non possiamo spendere soldi appunto per non sforare questo patto scellerato. Una traccia importante potrebbe essere quella lasciata dai racconti dei testimoni, secondo i quali i due rapinatori parlavano con accento locale. Presumo che erano italiani, anche locali, perché la risposta al mio richiamo, al mio allarme, è stato in dialetto, mi hanno detto stati zitti.